Signor Lennox, a parte il mega spoiler che le ho appena fatto, andiamo? Andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo. Ah, ma stai facendo un video? Sì. Ok, c'è che entro quello lì... Che pa... no, aspetta, lo sto battendo. No, Eitra! Eitra! Vieni qua, signor... Ulivan, gran sacerdote di stu cazzo. Aia! Con quale range? Io voglio quell'arma. Ah, io ce l'ho, è vero. Sì, sì, è facile, su, Ulivan. Serve stamina. Non so. Bravo, valga. Madonna, madonna. Volevi, volevi, eh. Vai, tienitelo te. Devo bere. Mi do all'alcol. Mi do all'alcol. Stai calmo, stai. Porca troia. Mi son salvato. Ok, ce l'ha con me. Quello grosso, però. Ok, no, io ho quello falso. E... Ciuglio tutto e due. Vai via, vai! Aia! Mi ha shottato! Devo bere, devo bere, devo bere. Ok, ho bevuto. Oh no, ma sei morto? Mi ha shottato! Penso di merda. Ora ti sfondiamo il bucio. Forse. Lo so che poi mi dovrà... Poi mi dovrai coprire perché devo cambiare spada. Aia. E' un shit. Ce l'ho con me. Bocio. Che schivata, mamma mia. Schivato. Porca troia, orca va... Oh, il ciamano. Guarda. Adesso che evoca la merda. Porca vacca! Via, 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 bevete. Oh no, ho vita! Bevi! Stai rotulando via! Oddio, l'ho stu... No, come ho fatto? Dove è finita l'ombra? La stavo menando, ma... Vieni, vieni, vieni. Aia. Oshiii... Dai che è morta l'ombra. È morta! Aia! Dio di ferroia. Vieni qui, su, levante. Vieni che ti sfondo l'ano. Questo non dovevo dire. Vieni, pepepepepepe. Odesso lo fa lui a me, però. PURRRR! Vieni qua, pezzo di cazzo. Ce l'ho con me. Ce l'ho con me. Vieni. No, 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 no! Via, via, fateli malissimo, malissimo. È morto. È morto. È morto? È morto. È morto. Eccolo qua, avrima. Time to get high. Oh, sono quasi in fastro. No, torna indietro. Torna indietro. Perché è così lì? Non superare quella di via. Occhio, occhio, occhio. Tranquilla, ho una spada più... Una spada più dieci, eh. Ti avviso. Ah, è più dieci qua. È più dieci. La mia è più due, mi sa. La mia è più dieci. Non gli conviene. Occhio. Occia, coprimi, coprimi. Devo bere. Ma non mi fa un cazzo di danno, sto qua. Vai, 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 vai. Dietro, occhio. E volevi? Beve. Occhio che arriva. Ah, è cagnato a fare il perry, ciccio. Gliel'ho fatto, Fede. Grande. Aiuto, aiuto. Anche lui. Anche lui, aia, aia. Copri? Dai, vieni qua, dai. Chiama perry, ciccio. Dai, fallo, dai, colpisci. No, devo bere. È morto. Il colpo gliel'ho fatto. Ma niente. Che bastardo. Gli ho fatto il perry, gli ho fatto il perry. Tu, che mi l'hai fatto. È mortissimo, dai. Olè. No, minchia il perry, a quello che ho fatto da dio. Freeze the sun. Aveva solo mille anime, dai. Vedi altri segni? Per ora no, aspetta che vediamo il stesso giorno. Ho sentito però un segno. Eh, questo è rosso. Eh, vuoi che lo evoco questo qui rosso e lo facciamo fuori? Sì. Viva. Qua è una roba, nasconditi giù là. Giusto. Quando te lo dico io, spunta fuori. Poi scendi le scale. Ok, vieni. Vieni qui sul ponte. Vieni, vieni, Fede, vieni. Corri, corri, corri. Eccolo. Surprise, motherfucker. No, guarda. Mi metto... No, la spada lunga non è stra. Il falcione. Mi metto il falcione. Su, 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 su. Aspetta che... Poi si dire, vai, ma tanto al falcione si fada di Artorias e PAM. Faccio la supermossa. Eccolo. Ok, eh. Arrivo. Ma che bastardo che si baffa l'arma, penso che non l'ho visto. Arrivo? Aspetta, è sul ponte. Esci, esci, esci. Arrivo, arrivo, arrivo. Esci, esci. E' tornati indietro. Guardalo. Dai. Hanno paura di me. Io ho un'idea ancora più stronza. Finiti. No, cazzo, mi sa che continuano a spawnare ste merdace. Qui ci sono delle scale. Dove porteranno ste scape? Ah, c'è una chest. Sarà un mimic? Facciamo così. L'esmano di Lloyd. Usa. Eh. Lo sapevo. Pezzo di merda. C'è il fulmine dell'ammazzadraghi? Cosa ci sono su queste scale? Non mi ricordo. Paura controllare. Io salgo, però. Quanto è alto, però? Ah! Ok, che posto è? Ah, si arriva qui? Ah, si arriva qui? Ah, ho capito. Ho capito che mi conviene usare l'osso del ritorno. Ok, niente, ero uno short. Ok, sono all'ultimo, alla capitale profanato. Sei lì? Sì. Ok, metto il segno. Però sto gargole di merda non l'avevamo ucciso. Dimmi che... Qua è tanto un gargole. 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 Ma ti stai unendo al mondo? Sì, sì. Ehm... Benissimo. Precassone figlio di puttana! Ma... No, ma sei una merda! Ma sei una merda! Dai che c'ho il menu aperto!